Ting ting, tutti a bordo del pulmino, che andiamo a vedere lo zoo! Questa nostra canzone, che cantiamo e suoniamo, ha un bing, un bong e un bing! Bong bing boh, bing bong bing, bing bong bing li bung li boh! Bing bong bing, bong bing boh, andiamo tutti quanti allo zoo! Ting ting, è una fermata per lo zoo! Bong bing boh, bing bong bing, bing bong bing li bung li boh! Bing bong bing, bong bing boh, andiamo tutti quanti allo zoo! Bambini, siete pronti a vedere tutte le specie e animali? Sì, sì! C'è una vasca con degli uccelli bianchi e neri che barcollano quando camminano! I pinguini! Io sono un pinguino e barcollo, barcollo! Riesci a barcollare come un pinguino? Bong bing boh, bing bong bing, bing bong bing li bung li boh! Bing bong bing, bong bing bong bing boh! Sono un pinguino allo zoo! Oh, ha sentito quello schiocco? Che cosa potrebbe essere? I coccodrilli! Io sono un coccodrillo e schiocco, schiocco! Riesci a battere le mani come la bocca di un coccodrillo? Bunga binga bò, binga bonga binga, binga bonga bing di bumbi bò Binga bonga binga, bonga binga bò, sono un coccodrillo alla giocca Ora ci troviamo in una bellissima casa riscaldata piena di fiori e c'è qualcosa che svolazza intorno ai fiori! Le farfalle! Io sono una farfalla e svolazzo, svolazzo! Riesci a muovere le braccia come una farfalla? Bonga binga bò, binga bonga binga, binga bonga bing di bumbi bò Binga bonga bing, bonga bing bò, sono una farfalla alla giocca Ci sono tanti animali allo zoo, sai ruggire proprio come un leone? Riesci a garrire come un pappagallo? Puoi saltare come una rana? Puoi urlare come una scimmia? Bonga binga bò, binga bonga bing, binga bonga bing di bumbi bò Binga bonga bing, bonga bing bonga bing bò, sono una farfalla alla giocca Grazie a tutti!